Buon pomeriggio a tutti, bentrovati per questa quinta conferenza di questi workshop fatti in modo strano, ma sempre con importanti e bravi ospiti come Alejandro Bills e Loreto Lyon, che adesso tra poco ci mostreranno il loro lavoro. Per me è un piacere averli di nuovo qui a Wave, hanno già fatto 2 edizioni, speriamo di averli ancora ad altre edizioni, anche dal vero. E quello che, poche parole, Alejandro e poi Loreto vi spiegheranno anche un po', credo, del loro rapporto importante con questa città. Loreto ha studiato anche qui, in questa università, mentre Alejandro si è formato anche a Barcellona, quindi hanno delle esperienze anche europee importanti che credo siano fondamentali, siano state importanti per il loro lavoro. Dopo anni di diverse esperienze lavorando con altri architetti cileni molto riconosciuti come Smijan Radic, Mattias Klotz, hanno fondato il proprio studio e credo che il loro lavoro manifesti le loro capacità e la loro qualità. Ecco, hanno vinto premi importanti e sicuramente sono un riferimento non solo curioso ma anche, come dire, sostanziale con la cultura contemporanea sudamericana. Insegnano anche da qualche anno negli Stati Uniti e quindi questo conferma della qualità del loro lavoro. Adesso lascio la parola a Alejandro e a Loreto. Buona conferenza. Grazie mille Marco. Grazie mille. Adesso. Bueno, prima vogliamo dire che... Non importa. Si vede Marco, no? Ah, aspetta. Non ancora. Ok. Ahí se está compartiendo. Ok. Ma prima vogliamo dire... Sì? Bueno, prima vogliamo dire che grazie mille per questa conferenza e anche per essere qui al Wave, no? Post-Covid scenario 2020. Prima di cominciare vogliamo parlare una piccola parola perché questo è un anno molto particolare, molto diverso. E vogliamo ricordare prima che non c'è solo un anno particolare perché abbiamo questa Covid e dobbiamo fare questo wave a casa, sino perché abbiamo perso un amico molto importante per noi, Federico Fontanari, Enrico Fontanari, molto importante, un gran amico. Y siempre vogliamo ricordarlo molto. Sí, Enrico fue quien nos abrió le porte de Venezia, anche delle UAV. È triste, ma penso che lo ricorderemo come ogni volta a Venezia. Saluti a Enrico. Va bene. Otra cosa che la conferenza abbiamo parlato con Marco di farla una mescla di spagnolo e italiano, vediamo come funziona, ok? Il titolo lo abbiamo posto in inglese e era Communal Life, We Miss You. Una cosa che io penso che tutti facciamo in falta, questa è la condizione comunale adesso al lockdown. Non è tanto forse l'esperienza dello spazio pubblici, degli spazi pubblici, ma penso che questa condizione di community, di fare una vita insieme con altre persone,
a quello che nosotros extrañamos. Sì, per esempio, allora estraniamo moltissimo di stare tutti insieme a Venezia, dopo questa conversazione, alle Spritz, a un bar. Ma sarà una prossima volta. Entonces, tutti i progetti che mostreremo oggi sono i progetti che guardano una relazione, io penso, con il Communal Life. Ma non è che un tema di scala o di programmi, perché noi pensiamo che in ogni progetto, senza importare la misura del progetto, ha una condizione anche comunale, compartita. Vamos a contar quizás en español, me sale más fácil, pero una anécdota con Loreto. Vivimos a Londra unos casi 10 anni fa, haciendo un estudio de posgrado, y habitábamos una casa típica inglesa, de una terrace house de estas casas pareadas, ¿no es cierto?, que tenían una relación muy controlada con el externo, con finestre che erano più piccole, una vista molto controllata. Un giorno, así subito, apareció questa struttura temporale, un scaffolding, ¿no?, en torno a nuestro apartamento. Y questa struttura era molto precaria, temporale, pero así precaria como era, permitió que sucediera una relación completamente distinta con el exterior del apartamento. En esta estructura, la gente o nosotros empezó a poner su impianti, una estructura que estuvo por ahí come un balcone, como 4 meses durante tutto l'estate. Era occupata come impianti, con le siede, tavolo. Sì, e tutte le persone che abitavano questo edificio comenzó a utilizzare questa struttura temporale. E noi abbiamo cominciato a fare a conoscere le altre persone che abitavano l'edificio, che prima questo non l'abbiamo visto niente. Entonces, creo que fue una condición que no solo nos permitió una relación diversa con el exterior, sino también recogió una condición que no existía en el edificio, que era esa condición de vida en común o de vida comunal. Y así, un día, así como llegó, repentinamente esta estructura desapareció, se desvaneció y el edificio volvió a su condición anterior. Entonces vemos en este tipo de espacios, ¿no?, una capacidad de la arquitectura de fomentar esa vida comunal. Un libro que siempre nos ha piaciuto molto, ¿no?, que es un favorito, un hit en nuestro estudio, es de George Perec, el Species of Spaces. Este texto che se lo recomendamos y lo estamos revisando con i nostri studenti, dove Perec fa una specie de rapporto, ¿no?, de percorso dello spazio del libro, de la página, hasta el mundo y el espacio. È come vedere tutto in tutte le scale, no? Da una scala piccola a una scala più grande. E per quello abbiamo pensato in questa conferenza di chiamarla Communal Life o spazio comunale. Vogliamo andare di nuovo a quel spazio, e in questa presentazione vamos a vedere il nostro lavoro, cominciando por el espacio comunale en la casa, en un piccolo incluso espacio. en la scala del mueble, del mobile. Claro, de una stanza, en la scala della stanza, e come quell'espazio comunale va increscendo en la scala in diversi progetti. E come quell'espazio comunale è molto importante, non solamente nell'espazio
spazio pubblici, sino anche in un spazio privato de una casa o apartamento. En esta secuencia de spazi, ¿no? Lo que nos interesa es decir que ogni spazio es siempre dentro de un altro que es mayor, ¿no? Pertenece a una esfera mayor, a un campo mayor. Y creo que la arquitectura es aquello que está para nosotros como lo que está entre cada uno de esas esferas de acción de nosotros, ¿no? Del ser humano. Il primo progetto, questo, cominciando come con la scala del mobile e anche della stanza, ¿no? È una remodelación muy simple de una biblioteca de una scuola. Per i bambini. Dove, si bien es completamente un espacio aperto o semi-pubblico, ¿no? Como que no es algo privato, però abbiamo deciso di fare dentro di questo spazio che era comune, un spazio anche più personale, perché noi abitiamo sempre, no? Tra queste due condizioni, lo personale, della persona, del self, anche della relazione con gli altri. Vogliamo introdurre questa condizione doppia all'interno della stanza, questa possibilità, no? Si vede che lo che è nero è lo più privato, no? Gli altri rimane come un spazio ovviamente aperto. Più comunale, più per i bambini. Tutta la intervenzione è fondata in questa mobile che va por el contorno, por el perímetro dello spazio y va qualificando la atmósfera del lugar con lo que más tarde se poblaría de libri. Sí, desafortunadamente no tenemos fotografías todavía de esto con uno de los actores principales, que son justamente i libri. I bambini. I bambini, ovviamente. Dopo, come la sequenza, viene diversi casa che abbiamo fatto allo studio. Questa è una della prima casa che abbiamo fatto, e vogliamo vedere anche quella relazione dello spazio comunale e anche dello spazio privato, che sempre lo spazio comunale dove è un spazio dove si sta insieme. Hemos, de nuevo, durante esta etapa del lockdown, ¿no es cierto? La primera o la comunità più basica, forse la più, non so, importante, quella della famiglia, no? In una casa, come abbiamo parlato con i nostri studenti, noi abitiamo normalmente, principalmente in una stanza, ¿sí? Però hay altri spazi che sono dove si desenvolve questa vita familiare e anche comunale. È una prima, no, una prima scala della vita comunale. Questa casa è un intento anche per fare un dialogo, una conversazione con gli altri strutture che poblano che si trovano, no? Nell'area, una struttura di legno, anonima, e volevamo fare con la lezione del materiale una certa connessione, un dialogo con queste altre strutture. È tutta la casa in legno. Il primo piano è dove si desenvolve la vita comunale. Il secondo piano è più semplice, ma è lo che nos piace molto, e questa è la galleria, che è lo spazio, di nuovo, una sorta di spazio più pubblico e di incontro per le persone che abitano qua, e di connessione al rapporto al giardino. E anche qui una cosa che abbiamo parlato con gli studenti, puoi vedere che nello spazio comunale anche si trovano le diversi spazi come
la sala di pranzo, il soggiorno, la cucina, ma non sono tutto insieme, per vedere, si può vedere tutti insieme, ma sono, per esempio, la cucina, la sala di pranzo sono in diversi livelli. E anche separata por un patio. Pero lo que era interesante era esta idea de mantener una conexión visual, pero permitiendo diversi spazi, no? Dentro di questo spazi più grandi. Diversi livelli sono in tutto lo spazio comunale. Sì. Questa è la connessione al giardino. Desde le stanze. È sempre una idea di questo, di fare una connessione al landscape. Sì, anche molto importante è come ser parte de quel paesaggio. Il passaggio no è solo un passaggio geografico, è anche un passaggio culturale o costruttivo della zona. Questa altra casa, quella che abbiamo visto, era al sud del Cile, questa in mezzo del Cile, sono a una distanza di 1000 chilometri, sono, come si può vedere, sono molto diverse, perché qui è molto caldo, più caldo che dove era quella di legno. Qui non si costruye di legno, si costruye più di pietra. E questa è una casa che en el cerro, en la montaña un poco, como dire, no sé cómo dire, ma aveva un entorno de questa pietra, no? Entonces vogliamo essere parte un po' di quella pietra, ma di un colore diverso che le pietre che sono grigio. Un color como de la tierra que se trova en el lugar. Una conexión, una casa como muy conectada al suelo, a la tierra, ¿no? Del lugar. Y acá lo che abbiamo pensato per questa casa era fare di trovare forse le misure che sono possibili di trovare alle case più tradizionali della zona, che sono case più grandi, no? E noi non abbiamo tanti metri per fare una casa non lo so, di 50 per 50 metri con un patio bellissimo all'interno, ma abbiamo deciso di fare o di trovare quali erano le misure più lunghe al terreno che noi abbiamo. Che questa casa ha una condizione molto particolare che noi vogliamo di farla, che non vogliamo di avere un giardino fuori della casa. Il giardino fuori della casa era l'entorno, il paesaggio, quella montagna con le pietre. Per quello abbiamo pensato di fare una casa come un po' la tradizionale di questa zona, che avete un patio in mezzo, ma avere questi 3 patio in sequenza che saranno le spazio diagonale di tutta la casa. El espacio, el giardino de la casa. Entonces, del acceso si vede la sequenza di questi 3 pati che sono posizionati nella diagonale di questo quadrato. Queste sono una foto dei cantieri che anche pensiamo che è molto interessante, perché revelan como la condición più fisica de la construcción y siempre, no sé, generalmente, personalmente me piace de più che la foto quando è como acabata la construcción y questa de una condición más indeterminada, como donde aparecen más posibilidades de la construcción. Esta è la connessione con il paesaggio. Il paesaggio, si può vedere un po' il patio costruito, che era parte della casa. Sì. Abbiamo costruito le 3 giardini insieme che la casa. Questo anche durante la costruzione non era finita. E il patio dove appare dell'interno, no? Questa la diagonale che connetta le tre pati. Tutti i materiali sono
petrio, no? Il concreto, le rocce, tutto questo. Del luogo. Sì. E questo è una cosa che anche noi no, piace tanto che questa come improvvisazione al cantieri, come, questo era una scala che abbiamo deciso perché abbiamo trovato tanti di queste rocce, Rocchi. al luogo, abbiamo deciso ok, fuori la scala venga la rocca qua e questa è una forma di andare al paesaggio, sì. al cerro. Questo è molto bello quando è possibile fare queste modifiche, no, del progetto anche durante la costruzione. Che andremo un po' più veloci. Si può vedere la sequenza delle parti. Questa è un'altra casa che è anche al country, il paese, come si dice? Al centro del paese del Cile, dove è anche più caldo. E abbiamo lavorato con i materiali che sono tipici da trovare al luogo, come questo è il matone con pintura bianca alla cal. È una casa molto semplice, però había una condizione della galleria, è chiusa, veramente chiusa alla strada che corre per la parte trasera, ma è aperta al luogo, al rapporto con gli alberi del luogo, con una galleria che fa una connessione per tutte le diverse stanze della casa. Qui si può vedere che quella galleria è la che va a unificare lo spazio comunale con lo spazio un po' della privacy delle stanze. Si vede un muro muy chiuso, come mudo casi hacia la parte trasera, e anche questa idea di tenere una coperta laminare sopra un blocco più massivo. Questa è la galleria, che fa la connessione di tutti gli spazi, dell'interno con l'esterno, anche come uno spazio intermezzo, molto importante in questo luogo perché c'è molto caldo all'estate. Entonces, questo luogo si occupa tantissimo, perché non puoi stare fuori senza ombra. Sì, forse pensiamo che sarebbe bello se questa galleria è occupata con hamaca, il hammocks o i mobili, di tante cose che possono essere installate qua. Questa è la ultima casa che abbiamo fatto l'anno scorso e anche todavía sta in costruzione. È una casa che è particolare perché è più grande, è per 3 famiglie che vanno a questo luogo. Sì, meglio di dire più da una casa come un hotel, sì, è come un hotel, un hotel. Sì. È come un petit hotel. È una transizione, pensiamo anche della casa a questa, non è un edificio, ma non è un building, sì, ma è una casa più grande, dove lo spazio comunale anche deve essere più grande, deve avere più spazio comunale, anche perché non solo per una sola famiglia, sì, sono per 3 o 4 famiglie insieme. Entonces el espacio comunal es più grande, ha de più spazio comunale tanto dentro della casa come fuori. Sì. Entonces l'abbiamo pensato perché era la quantità di metri quadrati erano bastante. Abbiamo pensato per non impactare nel luogo con una cosa muy masiva, di fare una divisione in 3 volumi che sono piccole, come piccole case, come la idea di un'agrupazione o di un asentamiento más que en una gran casa. Sì, anche è importante dire che questa casa è come la prima, è al sud del Cile, 1000 chilometri da Santiago,
in un lago, ¿sí? Lago, que en la montaña, para andar a esta casa solamente puoi andare in barca, sì. Non c'è cammino, sì. Non è facile per costruirla anche. Ha sido como Fitzcarraldo questa casa, di trasportare tutto nella barca. Bueno, le veneziani, che capisci sì. com'è la cosa. Sì. Ma qui era una barca alla settimana, sì. non avevamo barca per tutti i giorni. Ma, sì. Pero una cosa que anche era interesante era el encuentro con cómo se posicionaba en relación al luogo. Nosotros habíamos fatto questa galleria en la parte trasera che conectava tutti gli altri spazi y anche principalmente con el paesaggio, anche como un percorso continuo del paesaggio. La casa está en ese sistema de percorsi de tutto il luogo. Anche la galleria si vanno trovando lo spazio comunale, c'è una salita, c'è il soggiorno, un spazio per vedere la televisione, c'è tutto lo spazio comunale che si vadano in questa galleria. Questa si vede la piova, penso, che è veramente forte nel luogo. Sono i foti della costruzione, è un zócalo, un basamento che è del concreto, d'ormigón, y sopra tutta la struttura è di legno, però iba prefabbricata. Tutta la unione, somos con la unione tradizionale de casa espiga, no sé cómo se entiende, pero erano fabbricate con il CNC, de forma digitale tutta. Y per quello non si vede niente de conector metálico, sino que todo eso queda oculto. Aquí esto después se tapa, digamos, pero la idea es que se vea como una estructura la idea de una construcción en madera tradicionale. Della forma tradizionale, con tutta l'ensamblaggio delle pièce di legno. Anche le pièce di legno non sono grandi, sono molto fine come di dimensione. Sì. Y son, como siempre, la idea de que una capa va sopra le altre como una disposición estructural de pesos, uno sobre otro siempre. Bueno, esto es durante la construcción. Este es un acceso, el acceso como principal de la casa cuando se arriva por la barca, ¿no? Sì, queste case sono sopra un zoccolo e gli altri zoccoli non sono occupati, sono solamente per separare la casa di questo spazio molto, sempre con la piova, è un terreno sempre con le acqua. Entonces per quello abbiamo fatto questo zoccolo. Ma come vieni della barca, del lago, deve en el volumen principal se accede el acceso a la casa es per questo zoccolo, per il piano terra. Questa è la galleria che tiene una luce che sempre va cambiando di lato, ¿no? Como da una sensación un po' di continuare per un percorso del bosco. Questa era come una condizione, penso che luminica, che è più particolare all'interno di questa galleria. E questa galleria anche è quel spazio di connessione di tutti, tanto dell'spazio comunale come dell'spazio privato. Sì, questo si vede come che è un diversi luoghi, no? Ok, tutte le persone sono insieme, però ogni aveva un spazio per stare, proprio, sì. È un spazio grande. Bueno, todavía está en construcción. Después este es un edificio que es un po' grande, pero es un edificio piccolo anche, por una comunidad de migranti, una vivienda social che sta ora in corso, in desarrollo in Santiago. Sì, questo è un progetto che non c'è costruito ancora, ma abbiamo la speranza di che si costruya perché è in un piccolo neighborhood tradizionale di Santiago Centro, dove si trovano le case tradizionali, e che questa era una casa non buona, che si può vedere la prossima, che allora è chiusa perché può andare basso, si può caere. Dopo il terremoto e tutte le cose che abbiamo di tempo in tempo a Cile, queste le earthquakes,
Entonces questa casa si monta fuori e si fa questa nuova che va a avere di sotto appartamento sociale. Pero anche un'idea del proyecto es de incorporar el espacio del patio all'interno, un espacio sotto al tetto e anche un espacio basso con un almacén, un negozio qua. Tutti gli spazi che sono possibili da utilizzare per la comunità dell'edificio e anche per la comunità del vecindario, del neighborhood. Questa è una condizione che l'edificio busca fomentare o cerca. Sì. Anche è un progetto nuovo per Cile, perché sta facendo un nuovo concetto di casa o vivienda social. Con la idea de recuperar un barrio tradicional. Sì, un neighborhood tradicional. No. E anche deve essere, in questo neighborhood o barrio c'è una ordenanza patrimoniale. Entonces, non si può costruire qualche cosa. Per esempio, la quantità di finestre sono regolata perché deve essere similare alle altre edifici che si vede in frente. Y proporzione, eccetera. E anche per noi era molto importante quello dello spazio comunale e quello non esiste a Cile per la vivienda sociale. Y quello è una cosa che stiamo cercando con questo progetto, di incorporare lo spazio comunale in questo tipo di vivienda. Vamos un poco lento, pienso. Sì, ma pero... mancano 3. Ma sì, però... è importante qui fare un piccolo come rapporto, no? Che abbiamo visto quello dello spazio comunale prima della stanza, dopo della casa, dopo dell'edificio o del building, alla città, al neighborhood. Allora andremo più allo spazio comunale, dello spazio pubblico, di un edificio comunale. In che per noi era molto importante quello. Questo edificio è anche nel centro di Santiago e va in reemplazo di un edificio che fu caduto in un earthquake nel 2010, se derrumbó. Y este viene en reemplazo de ese edificio, un concorso che abbiamo vinto, il primo che abbiamo vinto, penso che un concorso. Y la differenza è che la domanda per noi era del concorso era fare un volumen, un edificio compacto para incorporare gli uffici del municipio. ¿Ya? Pero el brief non incorporava niente spazio pubblico all'interno. E noi abbiamo deciso, questo è una piccola città, una piccola molto città, piccola. Sì, che è rural, no? In un entorno rural. E non aveva niente, piazza, campi, nada. Solo un parco che era pubblico, che era abbandonato, penso. Un parco di una casona antica che ha lasciato di claro. là. E questa, come ha detto Alejandro, non è una città pianificata, è una città che ha cominciato di piccole casone che hanno stato tutte insieme e ha cominciato a crescere, ma è piccola. Senza la idea di spazio pubblico. Però avevamo questo parco che era bellissimo, però in una condizione come di giardino trasero della città. E quando hanno pensato questa... Era questo. Claro, questo è il giardino. E quando hanno pensato in questa competizione per fare il nuovo edificio comunale, le persone avevano pensato in un edificio, non aveva pensato nello spazio comunale perché non le aveva di prima. Entonces, per noi quello era impensabile, era molto importante di pensare questo nuovo edificio comunale con un spazio comunale per tutti. Questa era la casa antica che era occupata come il municipio della città, che stava muy dañada por el earthquake. Y este era el nuevo luogo para insertar el nuevo edificio. Esto, no, aquí está mal esto. Sí. No importa.
Entonces, el concorso, questa era la domanda del concorso, un volumen, y tra il volumen un parcheggio, non parcheggio, de un parking Autos, ¿cómo se dice auto? per Carro, para la macchina, le macchine. Y abbiamo deciso di fare una inversión di questo programma y de mover tutta la costruzione al bordo del luogo y de esa manera fare una connessione con la città e anche con il parco. Y estas conexiones se hacen de manera diversa al ángulo, ¿no? A la città y hacia el parco lo habíamos fatto con una galleria, porticata. un portico. Anche nel luogo, così qui si può vedere, si vedeva, quello era il parco che esistía, quella era l'antica casona che era l'antico edificio comunale, ma dopo l'earthquake o il terremoto, come si dice qui, è stato molto dañata e per quello questo era il luogo per fare il nuovo edificio comunale. Sí. Y la casa, el mayor del pueblo, se consiguió un fondo para fare una restaurazione, ma con la condizione di che quella casa era occupata adesso come un centro culturale, con fondo della Spagna. E per quello hanno deciso di muovere tutto il programma comunale a un nuovo edificio. Entonces la conexión con el parco era una cosa que nos interesaba como primordialmente en el proyecto. Entonces se ve que il voto che è contenuto per le due navi o per le due volumini era lo más importante del proyecto. Anche l'espazio per la macchina, che era importante per loro, lo abbiamo posto nel piano terra, claro. E abbiamo fatto anche questa galleria qui, che è molto importante perché erano l'espazio pubblico nell'antica casa comunale, dove si trovavano tutti, dove si faceva la conversazione. Questo era l'espazio che diciamo l'espazio comunale principale del municipio, che le persone conocían este paseo, sabían cómo se utilizaba, y era muy bonito y espontáneo lo que sucedía. Era una suerte como del scaffolding que mostrábamos a nuestro apartamento, ma en un'altra dimensione più comunale. Per quello abbiamo fatto un levantamento, un rilevamento dell'espazio comunale antico, che è il della sinistra, e l'abbiamo fatto lo stesso, ma in altro materiale, nel progetto nuovo che si vede alla destra. Sì, la stessa misura, e anche abbiamo fatto un traslado di alcuni materiali come il del suolo, di questa un tiles antico, e l'uso anche del mattone alla cal. Bianco. Bueno, un espacio que recordamos tantísimo, ¿no? Quello della Piazza San Marco, manteniendo las proporciones, obviamente, pero para explicar que lo que interesaba en ese proyecto y lo que se recuerda en una città como Venezia o una città antica non è la forma di ogni edificio, sino lo che uno ricorda di più è la forma del vuoto che è contenuto per tutti questi edifici. Questa è una condizione che noi vogliamo incorporare al proyecto. No era importante la forma del edificio como una cosa, sino la forma che si ricordava del vuoto, che era costruita por questa galleria che abbiamo trovato all'antico municipio. Antica casona. E anche questo progetto è a Cile centrale, dove c'è caldo all'estate, e quello spazio con la ombra è molto importante, quello spazio intermezzo, la galleria è molto importante. Questo è il piano terra, y se incorpora también gli alberi como una manera de entender lo spazio del vuoto como una extensione del parco antico. Queste sono le foto quando le piante erano giovani. La conexión
también de la galería en un livello superiore. Questa galleria che non conoscevamo il cimitero di Rosia quando abbiamo visto questo. Però è una referencia. Una galleria per conectare il parco, che era molto importante, un po' la continuazione di questa galleria che si trovava alla antigua casona. E anche era molto importante per noi in questa galleria di connessione di farla più alta, di farla più alta che il parco, perché era importante, come nella casona, di vedere il parco di su e dopo andare basso. Era una forma di dargli più importanza a quello parco che non era in suo miglior momento, no? Queste sono foto di diversi fotografi che hanno visitato il luogo. Però penso che lo che nos piace di più sono le foto che abbiamo trovato al website del municipio, che sono queste, come dell'uso, dove si vede come veramente la intensità di come è occupato questo nuovo spazio che non era esistente un spazio come questo alla città previamente. E adesso è un spazio comunale molto importante dove si trovano tutti e aspettiamo che vanno a trovarsi di nuovo dopo Covid e scenario. Sì, ovviamente. Questo altro progetto è un edificio che è inserto nel centro storico di Santiago, della capitale del Chile, y es para la estación del subway, del metro de Santiago. Es la primera vez que el metro en Santiago decide construir un edificio sopra la stazione del subway. Sì. Tutte le altre stazioni di metro a Cile, a Santiago, alla città non si vede, solamente si vede una scala che dice stazioni di metro e tu vai sulla scala per il subterraneo. Ma questo perché era nel centro storico di Santiago, era molto importante di costruire l'edificio e costruire la manzana. Un po' come nel municipio, questa idea di lo che si ricorda è il vuoto e non è l'edificio. No, el sitio estaba en un lugar donde ya existían questi vuoti importanti nella città, come la Piazza de Armas, el Congreso, la Catedral, varios edificios que incluso incorporaban questa condizione di vuoto memorabile all'interno. Era una condición que era importante recoger en el edificio. También tenía una posibilidad de establecer o de incorporar un espacio de uso comunal que fuera recordable como un espacio público. Esta es la esquina donde... No, è importante dire che puoi andare... questa alla destra si vede la piazza principale. La Plaza de Armas. La plaza principale del centro de Santiago, la cattedrale. La cattedrale, el giardino del Congreso, antico Congreso. Entonces è un luogo molto centrale, no? Sì. E questo era negli altri edifici della strada. Ovviamente un spazio tipico, una zona tipica che deve conservarsi l'altezza, sì. Tutto quello, anche la quantità di finestre, le layers. Avevamo molta restrizione per costruire qui. Questo era l'angolo dell'edificio antico, che è la strada, questo del 1900, però questa era la condizione del terreno prima dell'edificio, perché con un fuoco, con un earthquake, non sappiamo, la casa che era all'angolo fu distrutta e fu costruito questo, che è anche una cosa che passa, che è frecuente nella città, che l'edificio no van reconociendo como su preexistencia. Entonces, una cosa que nos interesaba principalmente era reconstruir el volumen de la manzana y de la fachada continua. Otra condición como más
que tenía que ver con el material del edificio era esta del basamento, que era de piedra, que es un basamento que puede resistir el roce, la fricción, el uso intenso de la ciudad. Y sobre eso quizás algo un poco más delicado, y bueno, el piano nobile, ¿no? O esta condición que tienen esta Scholar Rocks chinas, japonesas, donde la base, si bien no era del mismo material o se separaba de lo de arriba, tenía una cierta relación. Entonces pensamos en dos elementos principalmente, una base que era la que iba a resistir y la que iba a tener toda esa conexión y resistir la fricción de la ciudad, y sobre eso un volumen mucho más delicado, pero con una cierta relación material con lo che succedeva abajo. E in quello piano terra, dove c'è il portico, erano dove si vanno a trovare la stazione de metro, una stazione molto pubblica di dove si trovano molte persone tutto il tempo. Entonces es un basamento de concreto, de hormigón, y sobre eso era una construcción que queríamos también que tuviera una cierta conexión con la materialidad delle case che sono vicine. Anche abbiamo una restricción de non occupare tanti vetro alla facciata come piano dei riflessi. Per quello abbiamo deciso, perché era una pianta libera all'interno dell'ufficio per metro, deciso di utilizzare questo rivestimento di pietra traslucida di alabastro, ¿no? Per mantenere un volumen opaco dall'esterno, però internamente una luce filtrata. Y anche alla notte questa idea di che l'edificio era como, tenía una vibrazione luminica dall'interno che parlava un po' della condizione pubblica. Bueno, si vede la estructura que es de questa bóveda de concreto que cubren tutto il largo del voto che era per costruire il metro. Per noi erano una condizione molto speciale che dobbiamo liberare un voto interno grande per fare la costruzione del metro. Sì, senza niente di appoggio, ¿no? Senza descarga strutturale. Hemos visto en ese luogo como una oportunidad de traer questa como el mundo subterráneo, ¿no? Del underground al piano terra, di fare una connessione con ese mondo. Volevamo traer questa idea di una caverna al piano terra, y per quello hemos lavorato con la bóveda como una manera no solo estructural de resolver un problema estructural, pero anche de construir un'atmosfera particolare all'interno della stazione. E anche per essere un edificio più pubblico, pubblici, perché tutto il tempo c'è gente che va andare a diversi luoghi di Santiago, aveva una regolazione strutturale grandissima, ¿no? Perché a Chile abbiamo de protección per le earthquake. Bueno, questo edificio no, si viene l'earthquake más grande del mondo, deve resistere. Entonces la restrizione strutturale era molto grande anche. Era la prima volta que elaborábamos con questa geometría, entonces tuvimos que desarrollar y desarrollar como un sistema modular de construcción de formwork, che era anche lavorato con CNC, pero de una manera muy simple anche. Esto era el moldaje, el formwork delle colonne. Dopo quando erano costruite comenzaba a aparecer la dimensión del espacio, ¿eh? Adivinarse pero era muy bonita este momento del lavoro, che come diceva è un momento che noi nos piace tantissimo, questo momento dove si vede la verdadera scala, el proceso constructivo, y si somos afortunados todavía tenemos posibilidad de hacer tanti modifiche, quando è permesso, quello è una fortuna.
La bóveda di concreto sono due, una che è più stretta e l'altra che è, no, più grande. Y se van combinando de manera de generar este espacio, el espacio que uno recuerda. Questi sono gli angoli del edificio, el ingreso. Y se ve, bueno, muy simple, pero es il piano terra e dopo sopra sono i pianti di uffici. Questo è un edificio che aveva come tre facciadas, una grande di 60 metri e due piccole di 35 metri. Que era anche una condizione di antica casa o palazzi, no? Que è possibile trovare a Santiago, en la antica città, como de la división de la manzana. Siempre tenían una cara que era lunga cuando estaba en un ángulo, ¿no? Queríamos recuperar esa idea. Está el material del externo, del interno, cómo aparece esa condición translúcida. Esto comenzó, se está terminando, era quasi finito l'anno scorso, ma noi avevamo prima la rivoluzione sociale e dopo il Covid, así que estamos todavía... Con la rivoluzione tutte le stazioni di metro avevano chiudere. Questa stazione è stata aperta, penso che un mese, e dopo si è chiuso, perché era molto... perché le persone volevano come... destruire tutto. Sì. Una cosa un po' strana, però. Questo è l'interno della stazione. Qui erano... È un giorno che abbiamo, come il primo giorno di funzionamento della stazione, io penso che era aperta, adesso tutto questo è chiuso con i legni, con pannelli di legno, perché sennò l'edificio è attaccato. Así que, bueno, pues esperamos que así como el COVID, esperamos que sea una cosa temporal y transitoria. La relazione con l'entorno, che per noi è molto importante. Sì. Se possiamo andare un po'... Questo progetto che è penso che è il primo che abbiamo fatto come studio, quando abbiamo cominciato il lavoro insieme nel 2012. Anche un concorso che abbiamo vinto era per costruire un'installazione in un parco a Santiago anche. Questo è un progetto molto importante per noi, per quello è qui, perché è un po' come parla del nostro studio molto, che cerchiamo nel nostro studio, e anche il primo progetto di una competizione che facciamo insieme e che va a mostrare quello che noi vogliamo cercare in nostro studio. Entonces, esta idea nosotros queríamos introducir en un espacio comunal, como un parque, es un poco quizás al inverso, introducir una dimensión più intima all'interno del parque, più lenta, più privata quizás, donde se podrían realizar altri tipo de exploración o de descubrimiento del entorno, pero más pausada, más lenta. Un espacio de ese tipo es el que aparece en el libro de Hypnerotomachia Polifili, o de Francesco Colonna del Rinascimento, donde el protagonista se duerme y en sus sueños entra a este bosque oscuro en busca de su amada, de su enamorada, y se va encontrando con una serie de folís o de pabellones donde pasaban muchas cosas que eran muy como que tenían relación con los sentidos, con unas cosas sensuales, habían comidas, banquetes, etc. Entonces nos interesaba introducir esta idea en el parque de que esta exploración podría hacerse a través de los sentidos una vez que se lograba una cierta pausa o un ambiente un poco más lento, por decirlo.
lo che cercava questa installazione, più che un padiglione spettacolare di una forma particolare, cercava di più di trovare diverse sensazioni e atmósferas all'interno di questa installazione. De construir una experiencia más que un edificio. Y eso decidimos también conectar el proyecto como a la idea del percorso del parque, como una suerte de un nudo. No sé si se entiende, pero era un nudo, un knot, como una suerte de demora en este percorso. Son estos esquissi exploratori iniziali. Non era facile di pensare un padiglione nel parco, per quello abbiamo fatto una piccola ricerca di diversi padiglioni e come intervenire in un parco, perché è anche importante il padiglione nel parco. Entonces avevamo visto due tipi. Sí, uno son los pabellones, que son estas construcciones que están construidas se legge como una cosa diversa del paesaggio de fondo, es contra il paesaggio, separata, ¿no? Y gli altri sono questa como il grotto o i labirinti, che sono parte o sono metà paesaggio, metà architettura, una cosa diffusa entre lo uno y lo altro. Y per quello abbiamo deciso di fare un labirinto per introdurre un nuovo tempo, no? al percorso del parco, e abbiamo scelto il labirinto che non esiste più, però a Versailles, e abbiamo fatto una adattazione di questa geometria al nostro progetto. Per noi, come dicevo antes, era più importante como trovare questo spazio in questo labirinto, un spazio per perdersi, per olvidare la città un po', olvidare questa vita molto che si muove tutto il tempo, e andare in un spazio più tranquillo dove si trovano di nuovo tutte le sensazioni. Una cosa como un método que siempre que noi lavoriamo con es la idea de buscar, ¿no es cierto?, en arquitectura del pasado o en el repositorio de arquitectura, en la historia de la arquitectura, o en nuestro propio labor o nuestro propio espacio, nuestra propia casa, ¿no es cierto?, ciertas observaciones con las que uno puede trabajar, que están ahí disponibles para ser utilizada más que descartada. Como que no tenemos una obsesión con lo nuevo, sino que nos gusta esta idea de que vamos contribuyendo sobre cosas que ya están construidas, que ya se han hecho, digamos. Como era una instalación, el laberinto di piante debía ser plantado en poco tiempo, crecer rápido, etc. Per quello abbiamo deciso di farla con una plantazione di maíz, corn. Di grano. Sì. Perché è una plantazione che cresce molto rapido, e anche ti puoi ricordare un po' più la vita rurale del campo, questa che vogliamo che le persone ricordate quando erano visitare questa installazione, perché la città è una contrapposizione della vita della città, una vita più tranquilla dove si trovano tutte le sensazioni. Entonces, in ogni padiglione tu puoi incontrare una sensación diversa. Y obviamente era la idea del espacio comunal, acá era más amplio y ya incorporaba a gente que entre ellas no se conocía, pero que habitaba en esos edificios alrededor del parque. Per finire, l'ultimo. Sí, este es un proyecto que estamos desarrollando ahora, que probablemente es el más grande que habíamos fatto en escala, ¿no? Y como espacio, anche un espacio comunale, público. O sea, es como un poco como el de Metro, pero era, público. Sí, pero era principalmente una conexión de due situazioni. Una que era de una comunidad, de gente que habita sopra una plataforma, ¿no es cierto?, y una spiaggia que era basso, acá, esto en la zona centrale anche del Chile, pero a la costa, una spiaggia. Sí, se llama Viña del Mar. Entonces, lo que se nos pide es hacer una propuesta
para esta quebrada, dice el Reach, no sé cómo se dice en italiano, pero que por un lado tenía que cumplir toda la evacuación de la agua que venía por la strada di sopra, era una condición como de evacuación de agua de la piova, e anche era un luogo per conectare. No, para andare sopra en caso de earthquake y tsunami. Tenía como varias condiciones pensábamos como una suerte de infraestructura, más que arquitectura, lo que se nos pedía hacer. Era una pieza de infraestructura en el sentido que era de evacuación de agua de la piova, era una conexión pedonale e anche una vía de escape de tsunami. Y por quello abbiamo cercato questa idea della infrastruttura come una struttura che non è solo per risolvere un problema, ma tiene una potenzialità di convertirse anche in un spazio pubblico o in un spazio comunale. Como questo è un muro che fu costruito a Santiago nel 1800 per contenere la riva del Mapocho quando era con tanta acqua. Del rio centrale di Santiago, rio Mapocho. Per quello in questo progetto ha lavorato anche l'architetto italiano Joaquín Toesca y lo ha transformato en un paseo, en un percorso público, y questo fue probablemente el spazio pubblico più costruito, anche più importante in quegli anni. Un altro esempio de questa idea de cómo una infraestructura puede ser entendida como un espacio público y no solo como con una condición multifuncional, sino que polifuncional, es el parque de Boston, de Olmsted, ¿no es cierto? El mismo stesso arquitecto que ha fatto el Central Park a New York, que era también una manera de absorber el agua de la piova del luogo y de conducir el agua a la riva, pero fue transformato y considerato como lo spazio pubblico verde principale della città. Questi sono gli schizzi iniziali del progetto, como la idea de que era una estructura que va suspendida del suelo, de manera que el agua va basso y puede ser utilizada en caso de tsunami senza interferenza delle acque e il passaggio. Il paseo. Sono diversi studi di lo che abbiamo chiamato la velocità, no? Diverse persone si muovono più veloci, più lenta. No, anche sono schizzi che vengono come della forma dell'acqua, no? Dell'acqua che viene per la quebrada. Questi sono alternativi che abbiamo fatto e finalmente la struttura che questa qua è un piccolo come ansante, una zona più larga dove è il punto di sicurezza per i tsunami sopra 30 metri del livello del mare e dove possono andare le persone per questo parco. Di questo punto sopra è più alzato, non era possibile risolvere con i rampi. E tiene questi altri elementi che vanno come una manera di un shortcut. Sì, anche era importante pensare come in tre forme di ricorrere, una più lunga, però la più importante, quella il passaggio principale, dopo questa scala che si vede in arancio, che sono un ricorrido un po' più rapido, e anche la connessione con queste altre passaggi che sono del parco vicino. Sì. Y si bien el brief pedía por una conexión, ¿no es cierto?, directa delle due livelli, abbiamo pensato che questo era un spazio que tenía la potencialidad nuevamente de convertirse en un espacio comunal y probablemente donde le persone trovarono como questo senso de comunità, de belonging, de pertenecer al luogo.
no era solo una infraestructura, sino que quisiéramos que fuera algo que se sintiera como un espacio pubblico importante. Un spazio pubblico comunale, uno spazio pubblico dove trovarsi e andare insieme alla piaggia. Sì. Sono le foto del progetto, delle foto, le renderings. Questo è un progetto in corso, le viste notturne, che incorpora questa condizione che non volevamo fare una cosa troppo illuminata sulla la quebrada, perché anche stiamo lavorando con o intentando recomponer la condición ecológica y natural del lugar, que en ese sentido también se puede entender como una infraestructura, como aportar al bienestar de las personas que transitan. Y finalmente, como una conclusión, ¿no? Así como uno, que en el laboro uno siempre está yendo como de lo più piccolo a lo più grande, pero anche en simultáneo dobbiamo pensare sempre como en este viaggio delle scale y de la dimensione del proyecto. No es que se pensate a una scala è finito, siempre, sin importar si stiamo lavorando al paesaggio o alla stanza, sempre dobbiamo considerare, o pensiamo che dobbiamo considerare, le altre scali. Questa idea che hace Perec in su alla fine tutte le scale sono insieme sempre, incluso en la stanza tanto como en questo spazio comunale, perché tu puoi incontrare tutti gli spazi, lo più privato, anche il dettaglio piccolo de cómo vaya a prendere la baranda, y anche la stanza donde si trova l'espazio comunale, anche l'espazio privato, y el dettaglio piccolo y el spazio grande. Grazie. Grazie mille, grazie Marco, grazie Wave. Aspettiamo que era alguien más que Marco viendo la presentación. Sí, hay más de 50 personas. No se pueden ver. Sí, una Gracias pena. a ustedes. Gracias a ustedes. Y bueno, viendo si algún estudiante o algún participante tiene alguna pregunta por ustedes, y le quiero hacer yo una pregunta. Bueno, primero una felicitación porque la última vez que nos vimos, vimos otro proyecto y me parece que siguen desarrollando muchas cosas con mucha calidad, así que me parece que tienen su capacidad se confirma, aunque el tema que desarrollaron hoy es diferente, y me parece muy interesante el tema que nos contaron hoy. Y a mí me parece muy interesante esto de la ciudad o del espacio comunal. O sea, la idea de espacio comunal siempre me parece es algo que tiene que ver con la ciudad. O sea, justamente hablando de diferentes escalas, de la casa a la ciudad, siempre hay un espacio público que une elementos funcionalmente o espacialmente más definidos, que hablamos, aunque hablemos de ciudad y también si hablamos de la casa. Y en estos proyectos más residenciales que mostraron, tener esa idea me parece una relación muy estricta entre la ciudad hecha como la casa y la casa hecha como la ciudad. Exacto. No sé si comparten esa idea. Y sobre todo la pregunta es, ¿creen que esta idea es particularmente veneciana como atención, digamos, al proyecto? O sea, por lo menos yo lo recibí como algo muy debido a Aldo Rossi, en la escuela, digamos, que yo recibí acá en Venecia. No sé que ustedes qué piensan de eso. Sí, o sea, yo creo que totalmente, sobre todo, es muy acertado el comentario. Y sobre todo en una ciudad como Venecia, creo que donde los departamentos, ¿no?, son de tamaño generalmente muy ajustados, muy justos, ¿no? La ciudad se entiende casi como una habitación más de ese departamento.
y es usada de esa manera, es usada con mucha intensidad y es cuidada también por las personas que ahí viven con mucha intensidad. Creo que ahí hay un cambio grande, creo que entre cultural, entre, no sé, Europa en general y Latinoamérica, donde muchas veces la ciudad en Latinoamérica no se siente como parte o como una extensión de tu propia casa. Por lo tanto, la gente pone mucho cuidado desde el cierre de su propio terreno o departamento hacia el interior, pero la ciudad muchas veces queda descuidada y se nota, por ejemplo, en la calidad de los pavimentos o cómo está construido ese espacio público. Qué distinto cuando uno ve en Venecia, por ejemplo, espacio público con el pavimento construido de mármol, uno que ya lo da como una cosa normal, pero no es normal. O sea, no recuerdo quién decía que... Para mí es normal, sí. Sí, para ti es normal, pero es un lujo, digamos. Pero es muy bonito pensar que es un material que se encuentra en un palacio, también se encuentra en la calle, digamos. Entonces, creo que no recuerdo quién decía, pero que era que la calidad del espacio público se mide en parte por la calidad de sus materiales, ¿no es cierto? Porque es una manera como que te permite verificar la atención o el cuidado que tiene ese espacio público, cómo se entiende, cómo se cuida. Y creo que es una búsqueda nuestra, al menos, como de intentar que ese espacio público tenga una calidad, como tú dices, de la casa, sin importar que sea tuya o no, pero en la medida que sea un espacio bien construido, construido con materiales nobles, de buena manera, creo que las personas también lo van a apreciar más y lo van a cuidar más. Sí, siempre hemos conversado harto ese tema en el estudio, como de que el espacio público, como sociedad, creemos que una de las grandes deficiencias que tenemos acá en Chile todavía es que la sociedad le cuesta mucho entender que el espacio público es parte también de ellos, ¿cierto? Que el espacio público no es del Estado, sino que es de ellos y que es un complemento de la casa finalmente. Y es como el segundo espacio comunal, ¿cierto? Como hablamos en la casa, que uno tiene, claro, la estancia como el espacio privado, después ese espacio comunal que hemos ocupado tanto ahora para este escenario lockdown, como el espacio central comunal, y ese segundo espacio, como la otra escala, de ese espacio comunal público, donde nos encontramos con los otros, que es muy importante. Sí, a mí, para los estudiantes, digamos, para todos los profesionales, creo que esta idea de proyectar la casa como si fuera una ciudad, pensando compositivamente, digamos, diríamos acá en la facultad, compositivamente a estos espacios, creo que es muy, muy sutil y muy necesario también, sobre todo en ese momento, digamos, y creo que también pasando de escalas, o sea, desde los primeros proyectos que mostraron hasta este último, cambiando la escala, el espacio comunal siempre existe, nunca falta, siempre es un elemento de continuidad de suelo. A mí me parece una palabra siempre muy interesante. Esa idea que uno se mueve por el espacio público y entra a la casa o entra en un edificio institucional, como nosotros lo hacemos o lo haríamos si estuviéramos juntos, entrando en el patio, en el claustro de Tolentini, estamos entrando en un espacio que es privado de alguna forma, pero hay una continuidad de suelo que te permite percibir este espacio privado de una forma pública para todos, digamos, para la comunidad. Sí, es verdad. Sí. Es verdad. Sí, bonito bueno, eso. Yo tenía otra pregunta aquí. Hay alguien que le agradece, no tenemos su nombre, y más agradecimientos, y nos agradecen también al WEI para la invitación de ustedes. Así que nos felicitan a todos. Nada, los agradecidos somos nosotros. No, yo tengo una última pregunta, siempre porque me gusta a mí para mis temas de investigación, digamos, sí que estaba recordando un escrito de Moneo que en el 96 se hace un número de Casabella sobre la arquitectura contemporánea de Chile. Hablamos del 96 y hay cosas interesantes que hay como una conversación a distancia entre dos ensayos de Moneo y Pérez Oyarzún, que creo que Fernando, que ustedes creo que conozcan muy bien, Sí. y que como
ya se percatan, ya en los años 90, que hay una particular manera de hacer arquitectura chilena que tiene, de alguna forma, logra tener juntas culturas diferentes. Se llama heterodoxia, la llama Oyarzún. Aunque exista la globalización, esta globalización es o sea, fertiliza una capacidad de hacer una arquitectura apropiada al lugar, que creo que es muy adecuado por vuestros proyectos. Y le pregunto si es que ustedes se sienten parte de ese, ya que estuvieron en Londres, en Barcelona y en Venecia estudiando, aparte de Chile, si sienten como vivo en su forma de proyectar esta manera, este mundo que vivimos, digamos, que globalizado, a través de la globalización, nos permite hacer una arquitectura apropiada al lugar, apropiada a Chile, digamos, apropiada al lugar de pertenencia. Sí. Pienso que es una combinación de las dos cosas. Es innegable que, claro, y ahí el rol, creo, de la Universidad Católica también, cuando se realizó ese número de Casabela, ¿no? Del mismo Fernando y un grupo de arquitectos jóvenes, fue súper importante en establecer como un cierto también, no sé si lenguaje, pero una cierta aproximación, sobre todo, creo, por un lado al paisaje, como a la escala del paisaje, y por otro lado al trabajo de los materiales, que siempre era dado como desde la justeza o de la escasez de medios, ¿no? Muchas veces cuando uno tiene todos los medios disponibles para hacer algo, y cuando te dicen, bueno, haz lo que quieras y gasta lo que quieras, muchas veces es muy malo, porque no, creo que justamente cuando uno tiene más restricciones, es por un lado más fácil, creo, enfrentarse a un problema, y por otro te permite trabajar con más cercanía a las cosas que se encuentran en el lugar donde estás interviniendo, como de una manera más, no sé cómo llamarlo, como apropiada o justa. Entonces, yo creo que sí, nos sentimos como parte de eso, pero también creo que nuestra generación en general quizás tiene también una visión como más ampliada, ya sea por experiencia, a diferencia de las generaciones anteriores, que el contacto no sé, con el exterior era más limitado. Creo que nuestra generación, la gran mayoría de arquitectos que está trabajando hoy en día, ha estudiado afuera, no sé, o ha exhibido afuera, o participado en congresos, sin duda que hemos tenido más oportunidades también, como de tener una participación más directa en ese mundo globalizado. Y creo que eso ha ampliado nuestro como mundo de referencias también, probablemente. No sé todavía cómo eso ha influido, pero al menos como nosotros enfrentamos los proyectos, siempre cargamos, como llamamos nosotros, una suerte de mochila, ¿no? Un saco de imágenes o de experiencias que no son siempre locales, sino que, como mostrábamos acá, muchas veces tienen su origen en experiencias, qué sé yo, en Venecia o de Londres, o imágenes que vamos tomando y de cierta manera las vamos asimilando también a ese contexto local. Y creo que esa asimilación, esa apropiación, diría, de estas imágenes extranjeras se da a través principalmente del uso como de otras tecnologías, quizás más rudimentarias, pero también más apropiadas al lugar en que estamos interviniendo. Y quizás para complementar lo que dice Alejandro, bueno, Fernando Pérez, como quien tú citas también, bueno, ha sido un precursor, o sea, un precursor de lo que es la arquitectura y esa generación de arquitectos como chilenos, y también muy importante para nosotros, pero quizás lo que nos distingue un poco y siempre a nosotros nos ha interesado o nos hemos tratado de focalizar un poco más como generación, yo creo, de esta primera generación de arquitectos, es la ciudad, ¿cierto? Nosotros vemos que Chile, bueno, empieza a hacerse muy conocido fuera, incluso por estas casas. Y de hecho yo creo que es primera vez que presentamos casas en una presentación, estas casas generalmente en un paisaje muy lindo, que bueno, es el paisaje fuera de la ciudad que tenemos acá en Chile,
Y es un área que yo creo que en la arquitectura chilena tenemos un buen nivel, pero en la ciudad todavía tenemos mucho que... Estamos en deuda. En deuda, digamos, mucha arquitectura en deuda, mucho espacio público que todavía la sociedad tampoco siente como de ello, y es donde nosotros hemos querido también, ojalá, poder interferir, poder actuar y poder poner un pequeño grano de arena, como se dice en español, en esa ciudad que va creciendo, ¿cierto? En esas ciudades, incluso ciudades como Nancagua, que es un pueblito muy pequeño, pero también es parte de la educación como social que uno necesita, que es entender que el espacio público es un espacio de todos y un espacio que es muy necesario para una mejor calidad de vida, que es lo que finalmente nos une a todos como arquitectos, ¿cierto? De construir espacio que nos mejore nuestra calidad de vida como personas. Bueno, a propósito de esto, le quiero leer un par de mensajes. El primero tiene que ver con esto que estábamos hablando. Está en español. Hola, profesores, aprovecho de agradecer por esta conferencia. Quisiera saber qué opinan de cómo se desarrollan los espacios intermedios en Venecia en comparación de Santiago. Justamente hablando de ciudad, Venecia y Santiago. Pregunta, sí. ¿Cuál es la diferencia, digamos? Bueno, un poco es lo que hablábamos. Creo que el espacio intermedio en Venecia es más frecuente, primero. Se puede encontrar por toda la ciudad, ¿no? Y creo que se entiende también como una extensión de la propia casa. Qué sé yo, el Campo Santa Margarita, uno podría decir que es un gran salón, ¿no es cierto?, de mucha gente, pero se es utilizado como si fuera el living o el soyorno de tu propia casa, que eso es muy bonito. No, como... por ejemplo, una instancia que a nosotros nos gusta mucho y que nos ha marcado las veces que hemos estado en Venecia es la fiesta del Redentore, ¿cierto? Donde Sátere se vuelve... Acaban de avisarnos que este año no se hace. Mira, tristeza. Perdón. Sí, es una gran fiesta y es muy lindo como la calle, el espacio público, Sátere se vuelve un espacio muy privado, finalmente, muy doméstico. Muy doméstico, esa es la palabra que nosotros ocupamos. Hasta la plaza de agua. Exacto. Cada barco es un saloncito, digamos. Cada barco es una pequeña casa. Entonces, esa gran mesa en el borde del canal, con la gente comiendo y todos compartiendo, es un uso como muy natural, como una extensión de la casa. Uno podría decir, el texto que podría leer ahí la persona que pregunta esta, bueno, Venecia no es Nápoles, no es Nápoles, sí. Pero el texto de Walter Benjamin, cuando habla de la idea de porosidad, de la arquitectura como algo que la ciudad se adentra en la casa, así como la casa se muestra hacia la ciudad en una relación muy porosa, muy continua. Creo que es muy bonito cómo se da eso en Venecia también, digamos. No hay una división de lo público y lo privado muy definida, sino que es una relación más difusa. Y en cambio en las ciudades, como creo, del sur, latinoamericanas, generalmente, ese espacio es más difícil de encontrar. No es que no exista, pero se da quizás en un ámbito más doméstico, más interior. No, yo creo que se da, pero se da en un ámbito menos construido también, como más aparecen estas ferias, cosas más itinerantes que arman este espacio intermedio, que es un espacio muy bonito y que uno también trata de rescatar en la arquitectura, y que para nosotros al menos, es un espacio muy importante, un espacio de encuentro entre este espacio más privado y más público, que lo tratamos de mantener siempre tanto en las casas como en los proyectos públicos, ¿cierto? Por ejemplo, en el edificio Metro que está acá, este hall urbano, claro, uno podría decir que es un interior, pero es un exterior, es una extensión de la calle, de la vereda, que se mete dentro del edificio y arma este espacio intermedio entre este espacio más privado que es el que está arriba. Siempre el espacio intermedio, al menos en nuestros proyectos, es un espacio muy importante que tratamos de construir. De incorporar, sí. Y probablemente, no sé, pero pensando un poco más, como tirando una idea, creo que la falta de este espacio intermedio o espacio comunitario en nuestras ciudades, a diferencia de las ciudades italianas, por ejemplo, impide que las personas distintas se puedan encontrar en un lugar común. Y por lo tanto la sociedad va permaneciendo también más segregada, más separada,
y hay menos lugares y menos conexión entre las personas, menos probablemente entendimiento, menos interacción. Mira, quizás esto tiene que ver con una tesis que estuvo escribiendo Alejandro cuando estuvimos en Londres, que se llama Blurring Boundaries, ¿ya? Como bordes difusos. Y si tú la buscas en nuestra arquitectura, no es que queramos construir edificios que tengan como un borde, que se vea mucho ese borde difuso, pero sí tiene que ver con introducir, digamos, ese espacio intermedio, ¿cierto? Es como crear ese encuentro, ese borde difuso entre lo privado y lo público en nuestra obra, ¿cierto? Ese es un poco ese borde difuso. Claro, puede ser también la idea como de un umbral de programa, no sé, por ejemplo, en el caso de Inglaterra o de Londres, si uno piensa en el pub, ¿no? En el bar que uno va, no es un lugar que esté adentro, afuera, no, estás adentro de un pub, pero es un lugar que es parte de la vereda. Que es uno podría decir casi un umbral social, donde uno se junta con personas muy distintas, todos comparten y conviven, como si fuera el estar de tu propia casa, digamos. Ese tipo de espacios creo que es menos frecuente encontrar en nuestra arquitectura. Bueno, yo creo que ese término que usaron, espacio intermedio, que digamos sintetiza todas las cuestiones expuestas por la presentación, por los proyectos, me encanta escucharlo porque es uno de los temas de la arquitectura de Paraguay que yo, digamos, estudié. O sea que esa idea del espacio intermedio se afirma como algo identitario de América Latina, declinado de una forma que solo ustedes, digamos, saben aprovechar a través de una cultura también europea, obviamente, como decían. Quiero cerrar, ya que es tarde, enviándole un mensaje de tal Máximo de Babao Buró. No sé si se recuerda. Máximo. Sí. Bueno, mi socio. Para la próxima volta, Máximo, la facciamo insieme. Si termina el mensaje, espero verle pronto por acá. El resto es felicitaciones. Destaco sobre todo vuestra capacidad de reinterpretación del lugar contexto, sea social o ambiental, y la capacidad de encontrar en diferentes disciplinas una fuerte base conceptual a cada proyecto. Y con esa felicitación creo que podremos saludarle a nuestro público y agradeciéndole mucho por esta charla. Muchas gracias. Gracias a ustedes. Muchas gracias, Marco. Nos vemos pronto. Chao. Gracias, Alberto, también. Sí, Chao. Alberto manda saludos. Me llamó mientras la conferencia para saludarle. Sí, muchas gracias, Alberto, también. Gracias por la invitación. Siempre estamos muy agradecidos de ser parte de Wave. Nos gusta mucho. Dale, chao, gracias. Nos chao, vemos. chao.